Buonasera e benvenuti a Friulandia, a questo nuovo appuntamento con lo sport amatoriale. In primo blocco parleremo di calcio amatoriale, nel secondo parleremo di un'altra disciplina che esula un po' da quello che è il calcio ed è il karate. In questo primo blocco ospite Renzo Bertossi, presidente degli Amatori Brescia, e naturalmente un saluto alla Martina che ci accompagna in questa nostra trasmissione. Renzo, intanto buonasera. Buonasera a voi. Renzo, come è nato il Brescia e soprattutto con quali intenti? Beh, allora innanzitutto vi volevo ringraziare di questo momento che mi potete concedere per quanto riguarda questa piccola realtà degli amatori Brescia. È una realtà che nasce da circa 17-18 anni fa. Io faccio parte di questo gruppo da circa 13 anni, sono il presidente, 12 o 13 anni che faccio il presidente di questa piccola grande realtà, che il calcio di Brescia non ha altro, dopo i vari periodi trascorsi nel grande calcio dilettantistico e di promozione, comunque ha fatto molte cose significative. Ora come oggi rimane solo il Brescia. Quindi voi siete, diciamo, la rappresentanza di un paese sostanzialmente, no? Siamo la rappresentanza di un paese, di questa realtà calcistica, perché non c'è null'altro. Chiaramente nel mondo amatoriale ci si autofinanza, perché non credo voi abbiate sponsor tali da coprire le spese per... Come riuscite, diciamo, a gestire questa situazione in un momento come questo, particolarmente difficile anche da un punto di vista economico? È vero, questa è una realtà molto che quasi tutti hanno. Diciamo che c'è qualche piccolo sponsor che ci dà una mano, sono gente del paese chiaramente che ha diverse attività. Non mi sembra giusto elencarle tutte adesso, comunque c'è qualcuno che ci dà una mano in questo sistema. Il nostro punto di forza rimane il chiosco di Brescia, dove facciamo in ogni partita e anche in altre occasioni cerchiamo di recuperare qualche piccolo obolo per mantenerci, e grazie chiaramente alla collaborazione di tutti i miei, e lo voglio sottolineare in maniera veramente importantissima, sono quelli che collaborano con me, che danno una mano chiaramente gratuitamente. E anche questi ce n'è davvero molti. Quindi, come in tutte le associazioni, gran parte del merito va al volontariato, perché senza il volontariato naturalmente nessuna associazione avrebbe la possibilità di vivere, no, in questi ambienti. Sicuramente sì, devo dare atto di nuovo e voglio sottolineare una grandissima collaborazione. Grazie. Passiamo ora, diciamo, alla classifica, no? Siete in seconda categoria, dopo una partenza un attimino col freno a mano tirato siete riusciti a raggiungere la vetta. Merito vostro secondo te o demerito tipo degli Highlanders o della Polisportiva Bibione, che hanno leggermente frenato un po' la corsa di testa? Diciamo che siamo partiti decisamente con un po' il freno a mano tirato, come mi hai giustamente sottolineato, però bisogna dire anche che quest'anno abbiamo cambiato l'allenatore. C'è Fabrizio Amici che ci dà una mano. All'inizio del campionato doveva ancora rendersi conto della realtà e ritengo anche dei personaggi, umanamente anche, non solo calcisticamente parlando, dei ragazzi. Piano piano questo è avvenuto e quindi anche da questo punto di vista stanno raggiungendo i risultati. Anche perché avete, diciamo, una rosa dai valori tecnici importanti, no? Perché tutto sommato rispetto allo scorso anno avete cambiato non tantissimo, però qualcosa avete toccato come innesto. Chi sono, diciamo, i giocatori più rappresentativi, quelli che vi danno una maggiore affidabilità in questo contesto? Beh, sicuramente sono i vecchi giocatori, perché li chiamo così, perché sono anni che sono con noi,
che sono dei ragazzi davvero straordinari, fuori e dentro il campo, ma sottolineo fuori dal campo, è un gruppo davvero notevole, e partendo decisamente, li vorrei elencare tutti, però insomma rappresenta sicuramente il capitano, che è Geatti Daniele, che ci dà una grossa mano, una grossa per quanto riguarda proprio il gruppo. Non voglio dimenticare tutti gli altri che abbiamo. Tutti sono importanti naturalmente, chi più chi meno, no? Tutti importantissimi. Però io so che la Martina aveva una curiosità da chiedervi, poi tra parentesi Martina ha giocato a calcio, quindi può farti delle domande con senso di causa, no? Quindi, sì, volentieri. Allora, io so che in ogni squadra ci sono degli uomini che fanno una differenza, sia dentro il campo che fuori, ma ci interessa soprattutto il fuori. Quali sono gli uomini simbolo del Brescia e perché? Oltre al Geatti che tu hai nominato. Sì. Parliamo come squadra o come collaboratori? Perché come collaboratore ne potrei fare un elenco davvero importantissimo, dal vicepresidente, che è Adriano Berton, lo voglio sottolineare, uno che partecipa sempre al chiosco, e quindi in cucina abbiamo Augusto, abbiamo Mauro, abbiamo Tosato, abbiamo il Bianchi, ne ho davvero tantissimi da elencare. Per quanto riguarda i giocatori direi che praticamente tutti collaborano su questo fatto. Davvero fare un nome come si suol dire, la Coppa Chiosco sarebbe difficile, perché siamo tutti abbastanza bravini a collaborare su questo, ma non solamente nel diciamo bere, che il Brescia è una quanto... squadra ambita soprattutto per giocare ai terzi tempi, no? Da quello che si sente un po' in giro. Sì, io ritengo di sì, anche perché abbiamo modo comunque di ospitare con grande piacere le squadre che arrivano sul campo di Brescia nel terzo tempo, davvero con il piacere di essere una squadra amatoriale sotto questo aspetto. Bene, lasciamo riposare un attimino Renzo Bertossi, parliamo di calcio a 5, si è giocata la partita tra Varmo e Giangol e per noi è stata visitata Gianni Maldera. Alan Piasenzotto, il capitano del Jungle, nome un po' difficile. Senti, una partita molto tirata, 14-11, avete avuto la meglio. Com'è andata sta partita? Sì, è una partita difficile, soprattutto per via del campo, che è molto piccolo. Qua si sta un attimo a tirare in porta, quindi tanti gol, emozionante fino alla fine. Loro sono stati bravi, sono stati in vantaggio il primo tempo, noi siamo stati bravi ad uscire fuori nella ripresa e riuscire a portare a casa il risultato. Sì, diciamo che siete riusciti a portare a casa il risultato anche grazie soprattutto al tuo contributo. Per quanti ne hai segnati questa sera? Beh, stasera è andata bene, ho segnati 7, però voglio dire, la squadra comunque ha dato un contributo fondamentale. Sì, non è che ho fatto i gol da soli, sono arrivati anche gli assist, insomma. Senti, dicevi giustamente che il primo tempo eravate sotto, poi avete girato la partita. Quale pensi sia stata la chiave vincente per portare a casa questa vittoria? Ma penso, secondo me, Bertuzzi, il nostro numero 10, nel secondo tempo, che la sua vitalità, la sua velocità ha messo secondo me in difficoltà gli avversari e ci ha dato la possibilità di avere quel gap che ci ha portato fino alla fine. Poi. Benissimo, complimenti, ti lascio andare a festeggiare con i tuoi compagni. Sì, ci voleva questa vittoria. Roberto Marini, giocatore e allenatore di questa squadra sfortunata questa sera, che purtroppo primo tempo in vantaggio e dopo? Stasera è andata male, abbiamo iniziato bene, 3-0 il primo tempo e poi forse pochi cambi e sono meritatamente ritornati gli avversari e ci hanno recuperato. Senti, Pura Vida Caffè gioca in questa palestra di Varmo, un campo diciamolo un pochettino piccolo, ne parlavamo appunto prima con il capitano avversario, cioè Piasenzotto, bomber ovviamente la squadra avversaria. Condividi questa analisi anche per quanto riguarda il terreno di gioco? Sì, è un piccolo campo, una gabbia quasi, ai limiti del regolamento, però fa venire fuori magari anche le capacità tecniche dei giocatori, perché un campo piccolo richiede un palleggio molto preciso e quindi ha anche le sue difficoltà, e tanti avversari non si trovano magari anche a ragione bene in questo campo, però a noi devo dire ci piace perché risalta al massimo la velocità e la tecnica del calcetto.
Eccoci di nuovo in studio. Renzo, tu sai che la Lega Calcio Friuli Collinare è sempre attenta alle istanze delle squadre. Secondo te ci sono delle modifiche regolamentari che potrebbero migliorare l'andamento dei nostri campionati? Diciamo che io sono abbastanza soddisfatto, devo dire che anche quest'anno in una maniera positiva ho notato l'arbitraggio, diciamo, rispetto agli anni scorsi qualcosina è migliorato, sono sincero. L'unica cosa, io ci tengo moltissimo alla Coppa Disciplina perché ai ragazzi glielo faccio vedere, perché nel chiosco proprio dove abbiamo la sede oltretutto ci sono 2 Coppe Disciplina e una targa di fair play che abbiamo vinto e sono orgoglioso di questo per me e per i ragazzi e per la squadra. Vorrei sottolineare solo una piccola cosa: ogni tanto la Coppa Disciplina condiziona un campionato perché può succedere per un punto. Questo alle volte per una giornata sbagliata di un arbitraggio. Vorrei così far sì che si possa prima magari valutare lo scontro diretto, la classifica dei gol, una determinata cosa, cioè questo parlo di calcio sul campo, ritenendo sempre molto importante la Coppa Disciplina e sottolineando questo. Però da un punto di vista statistico, da quando c'è la Coppa Disciplina, le ammonizioni sono calate del 50%. Questo è un dato significativo, vuol dire che probabilmente è stato tolto quella fetta di agonismo in più che magari era pericolosa, diciamo, per altre situazioni che si creavano, no? Poi chiaramente le opinioni sono condivisibili, insomma, ecco, sono osservazioni di cui bisogna sempre tenere conto. Bene, niente, infine un'ultima domanda. Hai parlato di Amici, no? Anzi, che salutiamo perché avrebbe dovuto essere ospite stasera qui con noi, invece purtroppo lo saluto anch'io. Ecco, è periodo particolare, è influenzato, per cui lo salutiamo. Senti, da un punto di vista invece della classifica, sono una classifica molto corta, 7-8 squadre nell'asso di pochi punti. Chi pensi alla fine che tenga il passo e che raggiunga la promozione? A parte il Brescia, naturalmente. E io mi auguro decisamente che il Brescia mantenga questo passo, visto che in questo momento siamo primi in classifica, ricominciando appunto la prossima settimana di nuovo questo girone di ritorno. Voglio dare sicuramente un saluto agli amici dello Sclaunico, che anche loro credo che si stiano riprendendo, e credo anche nel Bibbione, che è una squadra sinceramente che ho visto ben disposta, ben quadrata, con un bel organico. Bene, siamo un po' in ritardo, prima che la regia entri in scivolata passiamo, diciamo, la parola alla pubblicità. Naturalmente ringraziamo Renzo Bertossi della sua presenza e magari ci auguriamo di trovarlo anche in un'altra occasione. Grazie a voi e buonasera di nuovo, grazie. Rieccoci in studio. Dal calcio passiamo a una disciplina orientale, il karate. Ospiti Paolo Zaina, presidente adesso devo leggere perché, dello Shotokan Karate Pozzuolo del Friuli, e De Checchi Luca, che è il vicepresidente della stessa associazione. Buonasera, intanto, benvenuti. Buonasera a voi. Paolo, voi organizzate da circa 6 anni un gran galà, no? Sì. Come funziona? Mi pare che è distribuito sulle 24 ore. Allora, qual è, diciamo, la ricetta di questa manifestazione? Allora, diciamo che principalmente questo Gran Galà ha preso via come memorial di un nostro allievo. E da lì abbiamo pensato di creare una cosa che coinvolgesse tutte le associazioni delle arti marziali in regione per dare visione a livello non agonistico ma a livello dimostrativo di quello che c'è in regione a livello di arti marziali, ma non solo del mondo del karate, ma di tutti i stili. Abbiamo iniziato il primo anno con un 7-8 società, adesso abbiamo un numero molto alto di partecipanti perché è una riunione di amici che praticano arti marziali. E il periodo in cui si svolge? Perché qualcuno è interessato... Allora, il periodo che si svolge è sempre l'ultimo sabato di maggio, quest'anno si svolgerà il 26 di maggio nell'area di Pozzuolo, nell'area festeggiamenti, e si svolge la sera. Per informazioni voi avete un sito, se non ricordo sì, male. Karate no? Zaina. Se vuoi, ecco. Karate Zaina,
Tiscali abbiamo sia No, come indirizzo, okay. www.karatezaina.com. Sì. Okay. O anche la nota dell'arte marziale, c'è sempre il sito anche. Dedicato specificamente Perfetto. a noi. Senti, qual è la filosofia principe del karate? Allora, diciamo che noi nella nostra scuola l'abbiamo strutturata in un certo modo. Lavoriamo sia a livello agonistico sia a livello amatoriale. Nella società ci sono tutte le fasce di età, possiamo dire. Iniziamo con i ragazzi dai 4 anni, dove viene praticato il gioco sport, e pian piano viene fatto l'inserimento alle arti marziali, però diciamo all'inizio un gioco sport. E poi da lì pian piano incominciamo a inserirli a livello tecnico, a livello agonistico e anche a livello materiale, perché ultimamente abbiamo riscontrato anche un grosso successo nella fascia dai 30 ai 45 anni, anche nel settore femminile abbiamo avuto dei riscontri ottimi. Non viene praticato a livello agonistico, ma vengono perché hanno capito la tipologia di attività che svolgiamo a livello sia fisico, motorio, e anche a livello di arte riusciamo a trasmettere cos'è in pratica il karate. Invece Luca, che ruolo hai nell'associazione e con quale impegno affronti questa tua vita associativa? Io sono vicepresidente della società, sono istruttore, sono anche arbitro e niente, do tutto il mio appoggio al maestro Paolo. Io ho iniziato con lui 13 anni fa, così per prova, diciamo. Mi ha sempre incuriosito questo mondo, ho iniziato con lui appunto 13 anni fa e da allora non ho più mollato, sono sempre andato avanti. Abbiamo fatto una crescita bella, importante. E tu come hai vissuto questo periodo di crescita? No? Perché siete partiti, diciamo, con pochi iscritti e poi adesso diciamo, l'associazione si è ampliata, quindi avete avuto dei consensi importanti. Come hai vissuto questo percorso? Beh, diciamo che mi ha fatto crescere molto, mi ha fatto acquisire molta sicurezza e anche a livello mentale, diciamo. Cioè proprio non è facile da spiegare, bisogna provare. Cioè io mi sono sentito tanto cambiato da quando ho iniziato. Quindi è qualcosa che ti dà una sicurezza interiore, anche proprio nella vita di tutti i giorni. Ti aiuta a ragionare, a pensare, a vivere. Sì, è un modo di vivere, è un modo di vivere, ecco, esatto. Una disciplina che aiuta anche in questo contesto. Esatto. Paolo, invece, se non ricordo male, voi come logo avete una tigre che sovrasta un karateka, no? C'è una motivazione? Stile, come dicevi prima, il nostro stile è lo Shotokan. Lo Shotokan è un primo stile che nasce in Giappone, lo stile karate. E tutti i stili vengono rappresentati, raffigurati da... Noi abbiamo la tigre. Perché? Perché nel nostro stile, a differenza degli altri, è molto basso come posizioni, come posture. La posizione che c'è del karateka è una posizione codificata, si chiama Shochin, che c'è anche nel kata, e abbiamo unito queste due immagini, perché diciamo che questo logo è stato proprio costruito da noi, no? E abbiamo unito la raffigurazione della tigre, che ci rappresenta come stile, e la posizione che identifica il nostro stile. E voi avete molti ragazzi anche, no? Sì. Come vengono reclutati? Cioè, si avvicinano in maniera naturale o c'è una, tra virgolette, pubblicità nelle scuole o comunque il passaparola? Passaparola, abbiamo circa quasi una 60 di bambini. E siamo io e Luca, poi abbiamo altri 3 istruttori che anche loro seguono i ragazzi. E diciamo che siamo arrivati a un punto che ormai c'è il passaparola. Non serve più la pubblicità. C'è il passaparola perché noi sia a livello agonistico che dimostrazione. Quindi anche quello dimostra come diciamo, lavorate bene, perché comunque è un successo avere diciamo, un richiamo tra virgolette non pubblicizzato, no? Da un punto di vista per cui il passaparola è quello che vi dà più soddisfazione sostanzialmente. Luca, invece il rapporto tra istruttori e maestri com'è? Ci sono... problematico? No, noi siamo più una famiglia, cioè noi ci troviamo anche fuori la sera, sabati sera, andiamo via in ferie anche con Paolo appunto. No, tra di noi non ci sono mai stati problemi, anzi se c'è qualcosa si discute, si parla, non abbiamo mai litigato, facciamo le nostre riunioni appunto per discutere delle varie problematiche. Niente, noi siamo una famiglia che si va espandendo
e man mano che si espande coinvolgiamo anche i ragazzi, quindi non solo tra di noi ma proprio tutto il gruppo è alla fine una famiglia. Martina, volevi fare anche tu una Sì, domanda? mi aggancio a quello che dicevate prima sul mondo femminile. E ultimamente appunto ha preso piede il karate anche nel mondo femminile. Come spiegate questo fenomeno? C'è qualche motivazione particolare che spinge le donne a praticare questa disciplina? Beh, come vuoi. Ok, allora scusate ma siccome parliamo tutti e due vuole? della stessa lingua. No, tranquillo. Cioè. Allora diciamo che adesso il mondo karate è visto in un modo molto diverso da una volta che era calcio e pugni, no? E anche questa crescita a livello proprio nel settore femminile è dovuto anche perché prima cosa noi facciamo una bella preparazione a livello fisico. Abbiamo avuto bei riscontri perché ci sono anche delle signore che portavano i figli e hanno visto cosa facciamo con i turni dopo con gli adulti e hanno voluto provare. Noi diamo un periodo di prova gratuito perché è giusto che uno provi prima. E nel tempo hanno avuto dei riscontri anche a livello di qualità di vita, perché l'arte marziale non è calcio e pugni, è calcio e pugni, ma la risultante qual è? Si parla di biomeccanica, fisica, motricità, cioè ormai noi possiamo dire che il nostro ente, l'Oxen, ci ha dato la disponibilità, l'opportunità di seguire tutti i corsi di formazione e ci ha aperto tantissime porte che avevamo come esigenza, perché avevamo avuto docenti ad altissimo livello, anche ultimamente abbiamo avuto uno dei più grossi docenti a livello mondiale, abbiamo organizzato uno stage con il maestro Nekofa, e questi ci portano a una crescita, ma non solo del calcio pugno, ma anche della Quindi diciamo che come molti sport è un momento aggregativo, certo, formativo, come diceva prima Luca, no? Cioè ti forma anche da un punto di vista interiore, certo, probabilmente. E questo diciamo, questo avvicinarsi delle donne a questo mondo è secondo voi legato a una loro insicurezza o è, diciamo così, la scoperta di una novità? Vabbè, secondo me diciamo che è uno sport che dà pari opportunità, sia ai maschi che alle femmine. Le donne secondo me non è che hanno meno possibilità, ma anzi vediamo anche in palestra molte ragazze che riescono a superare i ragazzi, cioè proprio con l'impegno, magari sono meno portate, però impegnandosi riescono a raggiungere livelli superiori. A proposito di risultati, voi avete una decina d'anni, no, l'associazione, sì, in questo lasso temporale avete ottenuto nelle varie manifestazioni qualche successo, immagino. Sì, quali sono quelli più importanti e quelli che ricordate con maggior soddisfazione? Possiamo parlare solo del 2011, abbiamo fatto i campionati italiani dove c'erano 1800 iscritti e una novantina di società, di tutta Italia logicamente, sono i campionati italiani e noi ci siamo qualificati al 6° posto come società a livello nazionale. Come mai un'associazione si affilia a un ente di promozione sportiva, nel vostro caso l'Oxen? Allora, diciamo che come ente, io con l'Oxen ormai sono da oltre 20 anni, lo conosco, ho vissuto la crescita e diciamo che ci permette... Tra parentesi diciamo che l'Oxen in questo momento è il numero 1 in Italia, sia come tesserati in regione che proprio a livello nazionale. No? Ci avviciniamo quasi alle 600 associazioni. Ecco, quindi diciamo è un ente di promozione... Dagli ultimi risultati. Esatto. Ecco, niente, l'Oxen, siamo cresciuti con l'Oxen, io almeno. L'ho vissuto in un certo modo, diciamo che mi ha offerto tutte le possibilità a livello di stage, di gare, di spostamenti, e poi anche a livello come società, a livello burocratico, gli appoggi, tutto quello che concerne un'associazione con le sue problematiche e siamo seguiti a 360 gradi. Ecco. Anche da un punto di vista fiscale, no? Perché comunque tutto, ci sono delle burocratico, norme, fiscale. fiscale. Obiettivi futuri per entrambi? Avete qualche obiettivo che vi siete prefissati per quanto riguarda sia l'associazione che i risultati personali, immagino? L'obiettivo è quello di crescere continuamente. Il mio obiettivo personale sarebbe quello di aprire una mia palestra per conto mio, sempre a nome e sotto la supervisione del mio maestro. E niente, crescere. E Paolo Zaina invece che obiettivi ha nell'immediato? Adesso abbiamo raggiunto moltissime soddisfazioni. Gli obiettivi sono quelli di riuscire a trasmettere ai ragazzi che l'arte marziale è uno sport che bisogna viverlo, ma viverlo veramente.
perché vedo che oggi i giovani fanno molta difficoltà, certo, perché la società di oggi crea delle difficoltà a noi a far capire il mondo delle arti marziali, perché è un impegno, un sacrificio, bisogna sudare. Bene, abbiamo ultimato anche questo secondo blocco, ringraziamo i nostri ospiti per aver partecipato, vi diamo appuntamento alla prossima settimana e mi raccomando continuate a seguire le trasmissioni di Friuli Venezia Giulia Channel.